ciao amico veramente si è spaventato tantissimo voglio perfetto stavamo qui stai cercando degli italiani cercare altra gente non lo so sii domolino no comunque è fantastico incontrata qui tutti italiani l'unico server ecco ecco sono dei banditi loro non possono vederci stai indietro stai indietro perché questa è questa erba davanti a noi ci copre alla grande prometto in prima persona e vedi e presento signore al mazzin è nero è invisibile nella notte attenzione a 1 1 2 3 vai tira tira in silenzio oh mio dio è vicino è vicino è vicino è morto è morto il ragazzo della granata che ha ridotto alla grande quantità ha fatto città se non lo so clic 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 città che bella oh non riesco a pensare a nient'alto che a investirli guarda che bello, una bella foto di gruppo l'hai ucciso, dov'è dov'è? eh! era dietro la stanza! l'ho ucciso, l'ho ucciso, non ti preoccupare cacchio, è inciampato ed è morto poverino, lui inciampa nelle scale e muore povero illuminati con firmed eccolo, è il nostro compagno no, no, non vengo a sparire ok, aspetta il suo risparmio ammazzato no, no, non ho ammo per il vostro Mosin lo vuoi il Mosin? vuoi il Mosin? vuoi il Mosin? si è poi un altro oh! parca ucciso ucciso vedete, prende un shotgun si si oh, ce n'è un altro ucciso ucciso c'è un terzo ucciso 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 E' mozzo vero? Si si Dilli come on man help me Come on Help me Help me Thank you Ho ucciso Un po' tutto Un po' tutto Se lo fai così A bomba No Porca miseria Oh la In testa Non Che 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 Grazie.